Come andiamo Piede? Bene, ti? Bene, bene, grazie. Va che ben campino. Tranquillo, portiamo tranquillo. No, no, ma stai scherzando. C'è 300 presenze in città. Che stupido. Io sono l'unico a poter me nemmeno una. No, no, Matti. Matti, anche tu. Grazie. Appoggia, Luca. Vedete, non posso dire chi l'ha detto. Qualcuno ha detto, mi ha fatto vedere da poesano per farmi allenare nelle brecchene. Non posso dire chi l'ha detto. Questa è già malissimo stamattinata. C'è il cappello dei vigili del fuoco, tu? C'è il cappello dei vigili del fuoco? È arrivato l'americano. C'è la mascherina qua sotto. Non ti sono aperto di vedere. No. Non ti è dato qui dal college cinque anni fa. Fateci la diagonale. Faccio in figura vostro, ti sposto in centro porta, ti faccio in figura io con questa. Faccio in figura. Va bene, bravo, tendeo. Aspetta! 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 grazie Jaco questa ti metto una palla ti gioca una palla io sul primo palo sulla rampetta tutti e due in tuffo io preferisco la serpetta si ottima Il nostro corso gratuito www.mesmerism.info che c'è il metto? è 16 metri 16 metri non si credo mai Facciamo di nuovo qua. Rigira, rigira. Faccio la denuncia a Eleven qua eh. Eh, scattata, scattata. Bravo! Bravo, via! L'hai toccata questa? L'hai toccata, è vecchio! Che testa! Nooo! Mannaggia, ecco. Questo lo mette subito. Pick up when you become a goal, and you say no. Fatti, la mia esce da qua, e voi calciate palle in mano. Stiamo! Ah, che faccia? Bravo! Mamma mia! Hai peso? Bravo! No! Se no... Se no li facciamo. Se no li facciamo, raga. Bravo, pazzo! Come va sto guanto? Di bastante. Oggi sto parlando di impossibile. Mamma mia! Ma non ci credo! Che schifo! Non ci credo! Commento su questa cosa? No, non ci può guardare questa cosa. Non ci credo! Oh, tante gliel'hai fatta la foto! Eccolo lì! Qua tu l'avresti fatta come prima, vecchio! Ebbè! Eccolo! No! Devi stare umile! No! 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 Eccolo! Però vieni, la prima palla è sulla mia. Ti calcio in figura. Ritorni di qua. Raga, calcio libero vostro. Bravo, vola! Vola, vola! Sì! Mi devo non tu, lo faccio non ti ricordo! Perché sei più giovane, vecchio! Il dà le foto e sembra che la pari! Bravo! Fammi con! Sì! Bravo! Sì! Bravo! Sì! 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 Veloce, mi devi fare! Sì! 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 Vado! Bravo! Sì! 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 No! Tempo mio! Sì! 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 bravo e e e e e e e dal di lato perfetto vieni più stretto questo c'è rotto raga ma copretelo ma faccio capire dai tu cazzo vuoi finire vale